a cronica amica mia e fu mattina e fu giorno e fu notte e fu tramonto e fu sera e fu luna piena la sofferenza mi ha marchiato e solo ricordo è diventata il sudore di un freddo inverno tra la disperazione e l'odio mio dio forza della mia speranza perdonami da ogni peccato io sono il tuo umile servitore invoca abit me ogni tuo comando sarà per me un vando invoca abit me ogni tua gioia sarà per me una gloria ti imploro mio divino padre che ogni mio gesto per te mi dia la pace chiedo solo che luna rossa finalmente infuochi la mia dama rossa e sole a catinelle tanto da infuocare il sentiero delle regine cattivelle e fu mattina e fu brezza d'estate e finalmente mi senti libero di amare l'amore come amo il dolore di una donna che vuole solo amarmi o il calore di una figlia che vuole solo coccolarmi e fu giorno e fu luna piena e fu gioia e fu magia il sogno di un uomo è svanito via a cronica amica mia ogni giorno voglio solo amare e finalmente nessuno me lo può impedire mi può a malapena provocare sono io l'uomo che gestisce i miei sogni